De Vecchis, si prepari De Petris, De Lucia presente, De Petris, si prepari De Poli, De Petris presente, Buongiorno, si prepari Bonifazi, Gasparri, si prepari Gaudiano, Gasparri presente, Monti presente, Castiello presente, Catalfo, si prepari Cattaneo, si prepari Toninelli, Toffanin presente, Bressa, si prepari Brizzi Arelli, Bressa presente, Barachini, si prepari Barbaro, Barachini presente, a Cotto, si prepari Agostinelli, Collina, si prepari Coltorti, Collina presente, Damiani, si prepari De Bertoldi, Damiani presente, Fusco, si prepari Gagliani, Fusco presente, Grazie.